Gli giù, dritto! Minchia a zero a zero tutto il pezzo incredibile a zero mai fatto quel pezzo qua a zero Ho già bagliato il potello anch'io, con questo è bastardo perché te lo butta su un cazzo Allì! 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 Allora! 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 Di lì non passo io! Mi spiace! Mi spiace! No, no, è troppo pericoloso, ti dico. Tutti male. Tutti dal sentiero. Tutti male. Grazie a tutti.